tesoro mio splendente occhio imparzial del romanzo ugello giù del monte sorgi tenerello ove acquitrin da sebeto ed ora acquitrino urbano in te nacquer germogli venerati per la sommità dell'aurea legge e della lira e dei campi vigneti e cerase belle romano frammenti orde di ragazzi notturni mentre la squilla dell'operaio chiama e rompe la veglia di lui già siso al caffè tuo ti amo ti amo e te il dico e abbraccio i tuoi fianchi silvani e le mammelle fertili e lo sguardo urbano miro e dileziosa ruggiada le labbra bacio